Ci sono in campo tanti numeri 7 ma anche tanti ex capitani azzurri, Francesco Motervino è uno di questi che testimonia qui un legame con la maglia azzurra nonostante sia passato tanto tempo. Era un Napoli diverso, era un Napoli che si è evoluto però quello che resta è il rapporto con un amico, Carmelo Imbriani. Sicuramente, oggi credo che sia un onore per me aver partecipato a una manifestazione così importante, così seria in ricordo di un ragazzo che era la faccia pulita del calcio e che ancora oggi a distanza di un anno circa dimostra che affetto ha lasciato in tutti noi. La presenza di tanti personaggi nel mondo dello spettacolo e dello sport fa capire quanto questo ragazzo abbia lasciato un segnale positivo. Ti manca Napoli? Mi manca, mi manca, per fortuna sto bene, sto bene dove sto, sto bene, il ricordo è sicuramente grande, il ricordo è sicuramente eccezionale però è giusto dire anche che sto molto bene anche a Salerno dove mi hanno adottato e dove si è creato un bel rapporto. Io sono un figlioccio della Campania, è chiaro che Napoli è un ricordo particolare e è chiaro che rimane sempre nel cuore però oggi affrontiamo altre pagine importanti.